Ciao e benvenuti alla live dedicata a Fall Guys Benvenuti, io direi di non perderci in chiacchiere Ed iniziare subito con la partita Tanto sappiamo già come andrà a finire Tanto sappiamo già come andrà a finire Comunque Speriamo in bene Ma perché non c'è mai il titolo? Perché non c'è mai il titolo? Vabbè io aspetto che lo metto da solo il titolo Ok Devo farcela vincere Come ho detto A ogni morte Un pezzo di cartigianica in testa A ogni morte Un pezzo di cartigianica in testa Ok Ok Oh mio dio di nuovo Deve lo faccio Ok Ok Oh mio dio Oh mio dio Non install loop Non install loop Dove? Ma che cavolo Noi No parola Porco Ok Si vabbè pure i tramenzini Ok Va bene Uno si è già qualificato Se ha messi male Ok Vabbè Ho preso il checkpoint Importante Eccolo qua Ok Porca miseria Porca miseria Porca miseria Ok Dovrei essermi riuscito a qualificare Qualificato Visto Molto bene Molto bene Molto bene Molto bene Grazie mille Iana più Sapevo che eri tu Fatto anche prima Ce l'abbiamo fatta Qualificato No dai Oggi è il terzo giorno Il terzo giorno Ma ancora Non mi ha messo il titolo Della diretta Ma perché Perché non mi ha messo il titolo Di nuovo Oh non mi mette Mai il titolo Della mia diretta Mai il titolo mi mette Nella categoria Magari altri messaggi Che ho scritto Eh lo so Non li ho visti Non li ha fatti vedere Il bot Aspetta un attimo Che ora metto un titolo Non capisco perché Non mi mette il titolo Questo sciocco Aspetta Dai il titolo Autostimi Appunto A ogni Un pezzo Di carta Carta Ingenica All guys Ok devo andare Ah beh ma questo è Non get against All guys Ok un attimo solo Vabbè Eh non so cosa ci è successo Mi fai un po' bugato Aggiore informazioni Avevo arrivato un pezzo di carta igienica Ok Ci dovrei essere Ci dovrei essere E in teoria dovrei essere A posto ora Ho Ora un titolo Ah scusa un attimo Non so se posso recuperare i messaggi Se è scritto Qualcosa Qualcosa perché è buggato il mio telefono Se vedete il mio telefono È buggatissimo O no Ok No porca miseria Devo riuscire ad andare là sopra Devo riuscire ad andare là sopra Ok Ok li ho contagiati Ma secondo me è buggato Prova a mettere adesso un attimo Una Come è iniziato un nuovo account su youtube Perché è più comodo per me separare tutti i video È più comodo per me separarli i video Quindi Oh Mo li sto beccando tutti Eh stavolta Ci sono rimasti solo due Ovvio Democraticamente vinto Ma ora siamo in quattro Però sopravvivete Devo trovare Devo rintracciare un attimo questi blu Eccolo là Questo è giallo Dai uno blu è rimasto Devo rintracciare questo tizio blu Dove sei Dov'è Forse l'ho trovato Questo? No Qualificato Let's go Per me è più comodo Perché così divido tutti i video Capito Metto un video di qui Un video di là Li separo tutti l'uno dall'altro E non li mischio tutti GG Ce l'abbiamo fatta Oh mio dio Sto andando bene Per una volta Sta andando tutto bene Sta andando tutto bene Sta andando tutto bene Oh non ci posso credere Vincila Ci provo davvero Ci provo davvero a vincerla Ce la devo fare Ok Questo cos'è? Non so cosa sia Sono nel team blu Che devo fare? Devo semplicemente spingere la palla? Ah lo semplicemente spingere la palla Perché gli altri la spingono più velocemente? Che devo fare? Siamo quelli più indietro Cavolo Sono Ma perché mi spingi? Sciocco Lo stiamo perdendo Stiamo perdendo Stiamo perdendo Stiamo sbaglio Stiamo facendo cagare Stiamo facendo cagare Ti prego Ma perché questi giochi di team? Non capisco Non capisco perché devono fare questi giochi di team Perché? Perché? Perché questi giochi di team? Ma perché questi giochi di merda? Ma perché mi devono far fare questi giochi da team? Ma io non capisco perché deve farmi fare questi giochi da team Cioè io non capisco Non capisco perché Questo lui mi fa fare questi giochi orrendi Orrendi E mi mette con quelli più scarsi Ah sono morto Quindi Sono morto quindi Quindi di conseguenza Un pezzo di carta igienica Ecco Fiero Fiero pezzo di carta igienica Un pezzo messo Ok Andiamo No io davvero Adesso sto tutta la notte Non mi interessa Adesso sto tutta la notte Finché non vinco una volta No stavolta Stavolta è diverso Oggi sono più Ho più energia Oggi Stavolta sto tutto Tutto il tempo Tutta la notte Finché non vinco Finché non vinco sto tutta la notte Se fai questo In modo la carta igienica Finisce alla coppia No sì ma tanto ho messo Una carta igienica Come si ci ho messo Una carta igienica Quella di ieri Tanto non l'ho usata L'ho messo sui capelli Sto usando quella di ieri Così non Non spreco soldi Poi mi lavo i capelli La mattina Quindi Ok Nice Ormai sto diventando un pro Comunque a furia di fare Sti livelli Cheat Ho tanto peso check point Porco demonio Cheat Sto diventando un pro Porco demonio 2 Ok Ok Cheat Infatti Cheat Qualificato Farà questo qua Questo qua Sta usando una tattica Io ho capito Questo qua vuole Gli altri Credono di aver vinto Per poi rubare L'ultimo posto Capito Così questi poveretti Non c'erano Che poveretto Questa povera Paperina Questa papera Poveretto Non riesce Non ce la fa Va Si è arreso Si è arreso Poverino Povera papera Ok Se muore Se muore Quello Nel codo Ma che ci godevo Io ci godevo Ok Ma lo siamo messi bene Andiamo Who is the next Non do gioco a squadra Ripetimi Tutti in solitaria Per piacere Tutti in solitaria Perché non ho voglia Di fare gioco Con altre persone Ecco Eccolo qua Ah no Ok Ok Lo conosciamo Lo conosciamo Ormai in questo Lo so meglio Sono meglio Sono meglio Delle materie Sono meglio Della chimica La chimica Non so un cazzo Quindi Non so un cazzo Sono meglio Di Boh Eeeh E non lo so Di Ormai sto conoscendo Questo gioco Più di quanto Conosco la mia vita Ecco Posso dire questo Dai Es Vai come dà Le cose Nel sedere Ok Sì veramente Perfetto Proprio Perfetto Dai Bassati Ok Eh ma anche gli altri Sono esperti Comunque Adesso di qua Devi andare Di qua Devi andare Di qua Devi andare Salta Easy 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 Spena in tempo Anche Comunque Ok Ormai sta andando Tutto più velocemente Vedi Sta andando Tutto più velocemente Qua ciao Tutti Morti Ok 33 Tutto più easy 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 Assolutamente easy Stanno tutto Molto più Fluido Vedi come fa tutto Più fluido Vediamo il prossimo Non un gioco di squadra Cos'è Ok Bra Bene Va bene Basta che mette Giochi in solo E poi va tutto bene Ma ha messo un gioco in solo Mi sta bene Basta che siano giochi in solo Basta che siano giochi in solo Basta che siano giochi in solo 14 Ma è pazzo Ah no Vuole eliminarne 14 Ok Così già ci sta di più Ma come spingono Porco dio Porco dio Porco dio Porco dio Porco dio Non voglio parlarne Non voglio parlarne Non voglio parlarne No però stavolta ho detto a ogni morte No infatti ho detto le bestemmie No se non ne dico troppo Ho detto a ogni morte Quindi Secondo pezzo No se dico le bestemmie Poi la finisco tutta A ogni morte Secondo pezzo di cartigenica No se metto anche le bestemmie Devo trovare Finisce che cade la testa A ogni morte è meglio Se no Veramente la cartigenica Devo comprarne Un mucchio di paia Mamma mia No assurdo Assurdo Comunque assurdo No veramente assurdo Morire così Morire così Quando capita Una cosa di questo È La morte civile Questa è benzina Io mi do Di socio Era un riferimento Allora Comunque nuova mimetica È sbloccato Non male Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Che odio Che odio Che odio Questo gioco Che odio E l'odio Sto sacco di Merda Guarda come cade Oh cade Porca Eva Porca Eva Porca Eva Mi sto Arrabbiando tantissimo Mi sto arrabbiando tantissimo Perché proprio Cade proprio Ogni volta saldo Faccio il lato Muore Eh ma qua Mi sa che non mi qualifico Mi sa che muoio qua Porca Eva Veramente Porca Eva Mi sa che qua Muoio Ci muoio Se non cado Forse se non cado Ce la faccio Ecco ti pareva Guarda pure bloccato Imbecille Imbecille proprio Eh figa Si qualificano troppi Si qualificano troppi Eh no no Beh vaffanculo A sud Sono davvero a sud Davvero a sud Davvero a sud No davvero a sud Sono a livello 9 Da poco arrivo a livello 100 Si sa neanche aver vinto una volta È assurdo Assurdo È assurdo Questo gioco è veramente assurdo Ok Carica Carica il player Andiamo a vedere il play Dame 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 un Dame dame Se arrivi a livello 9 Ti dà un personaggio Si ho visto infatti Mi dà un personaggio Ok Il gioco delle porte Quante volte lo conosciamo Comunque questa è la terza volta Che ci sto giocando Allora Da questa volta Mi devo Veramente impegnare Diventerò bendato Diventerò una mummia Probabilmente Diventerò una mummia Ok Allora La porta È questa Si apre Secondo me Ovviamente Secondo me Ancora davanti a noi Si apre E invece no E invece abbiamo fatto Tutti dei fail E guarda queste scimmie Come si abbassano Queste scimmiette Ok Porca miseria Quando spintonano Mi mettono Una rabbia Guarda Quando spintonano Perché proprio Mi danno pastiglio Quando spintonano Eccolo qua Guarda Guarda come ho Stacolato tutto Quando spintonano Mamma mia Porca Eva Salsati Alzati Sacco di patate Dai Vai Ok Dovrei essermi qualificato Easy Easy E ovviamente Questi poveretti Tutti morti Rip Rip per loro Si metteranno Tanta carta igienica In testa Probabilmente Distanziamento Zero Sì infatti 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 Questo gioco Top Assembramenti Top Assembramenti Davvero Qua però In realtà Non te lo dice Perché Un gigi accosso Si infatti A parte che qua Non ti dice Il gioco Vero Poi Te ne dice uno Ma poi sbuca un altro Vedi No Che palle Si mi ha messo Nel team giallo Che è quello Più sfigato Qua Quanto scommetti Mi ha messo Nel team giallo Guarda Non ci metto Scommetto 1000 euro Mi ha messo Nel team giallo Guarda Oh Non l'avrei mai detto Non l'avrei mai detto Proprio A mio svantaggio Mi mette Queste vanno Portate dentro Queste Portatele dentro Se no Le rubano Esatto Portatele No cazzo Sono un coglione Le ho messe lì Vai portala dentro Portala dentro No non team nervoso Adesso devo provare Ad appropriarmi Di questa palla No guarda Guarda come ce le rubano Tutte noi Tutte noi ce le rubano Tutte a noi Tutte a noi Tutte a noi Ce le voglio rubare Io non sto facendo Assolutamente Guarda guarda Tutte a noi ce le rubano Il colore non c'entra Niente Dici Ecco ma perché L'ho messa nel team blu Ne abbiamo una Ma poi è bello Solo a noi ce l'hanno Capito Questo mi fa arrabbiare Che loro Gli altri team Non li cagano Cagano solo il nostro A questo ha solo una palla E la leviamo Così vanno a zero Ha solo una palla No guai a voi Madonna Guarda quanti ce ne sono Addosso a noi 80.000 Ma perché no Ma perché no Ma guarda Cazzarola Cazzarola Ma non capisco davvero Come si fa sto gioco È davvero È davvero impossibile È davvero impossibile Prova a spostare questo Vai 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 Nel nostro Vai nel nostro Vai nel nostro Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì era il prossimo no questo no questo l'odio questo gioco l'odio non si può andare avanti da quel punto line poi devo sbloccare l'ultra istinto come fa goku come fa goku non si può fare comunque è impossibile è possibile almeno che non so se vuole loro tattiche ok questa tattica mi piace peccato che io porca eva porca eva perché cazzo se vogliate per cazzo se vogliate ma perché seguo gli altri ma perché non seguo la mia testa sono parole no non ho parole goku fa ok ma perché non seguo la mia testa quarto pezzo quarto pezzo quarto pezzo di carta igienica no parole no parole no parole io io sono convinto che posso vincere se mi dà le giuste mappe però deve darmi le giuste mappe cioè non può darmi giochi a squadre non deve darmeli deve darmi le mie mappe quelle che so fare in realtà fa e ma io non so leggerlo deve darmi le mappe quelle giuste e vincere si infatti poi appunto era meglio quando combatteva tanto in dracombol z 2 ore di combattimento 2 ore di combattimento ok però io scommetto che invece doveva andare di qua si abbassa invece io vado di qua si abbassa di lì non sapevo che ha fatto una cazzata ok si abbassa di qui oh ma perché cavolo ok si abbassa di lì si abbassa di qua si abbassa di lì porco dio ok abbassati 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 che culo no ok ce la dovrei fare che stupido che stupido che stupido quello sulla linea verde che stupido l'hai visto è stato lì fermo a ballare e ha perso però parole che stupido che culo che a parte che culo ma che stupido quello sulla linea verde non ho parole l'ho visto non ci credo che stupido questo è quello che succede a flexare perché quelli li flexano si chiamano furbi ma poi vedi che non combinano nulla sciocco sciocco è uno sciocco non ho parole nemmeno io ok vediamo un po ok questo gioco lo conosco come le mie palle sto rosicando ora si quello la sta rosicando quello lì certo lo sta rosicando quello come lo conosco troppo mi ce la posso fare benissimo dai questo dinosauro ok ora qua ovviamente una bella ripulita questo me lo prendo magari mi aiuta magari questo mi aiuta infatti un po mi aiutato ok potremmo farcela potremmo farcela potremmo farcela potrei farcela così ok ora devo prendere il checkpoint oddio che culo quello ce l'ha fatta dato tipo di lato niente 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 morto ci provo ce la fai ce la provo ci provo perché devo riuscire a niente niente preso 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 l'ho preso eccolo qua l'ho preso no porca eva però dale porca eva porca eva porca eva ti prego no ti prego no ti prego no ti prego no posso farcela devo saltare la curana te però salta cristo dio cristo dio salta porca tia porco dio porco dio no veramente qua si sta bestemmiando il doppio delle volte è veramente no veramente no ma cristo dio sta cazzo di pala ma gliela metto in quel posto sta cazzo di pala ma porca puttana mi dissocio dai non è possibile no io qua sclero io qua sclero davvero non ce la faccio più sto gioco è impossibile cinque quante live sono questa è la terza live quante ce ne devo fare 100 per riuscire a vincere una volta c'è questo che io sto cercando di fare vincere una volta posso farcela no non posso ah no guarda uno ha pure acquittato da sé ve l'ha detto basta non ce la faceva più devono esserci 60 persone per forza la gente sta già rompendo del gioco se ne stanno tutti andando guarda e anche l'oriente neanche l'oriente server mamma mia il gioco delle porte quello dove si assemblano tutti ok già lo sconosciamo già conosciamo benissimo lo conosciamo benissimo questo gioco lo conosciamo bene quindi dovremmo farcela easy ok andiamo spacchi questo qua si passa ovviamente mi buttano di sotto qua si passa qua si passa meglio bestemmiale di rompere il controller è vero questo è vero no però si stanno assemblando in troppi guarda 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 mamma e poi ci sono gli hacker che sanno già le porte qua Guarda, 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 l'hacker Top hacker, ha già le porte Quello Proprio Un hacker doc Oddio, un'occasione d'oro Ovviamente sprecata perché sono andato nel punto Che si sono ammassati Dai, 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 ti prego Teste di cazzo Teste di cazzo Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Sì Che culo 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 Si cazzo, veramente Veramente, veramente, che culo Stavo per morire Stavo per morire, su serio Me lo male Ne ha un po' Dammi un gioco non a squadre In grado di farlo In grado di farlo Un gioco che sono in grado di farlo Non quello delle code Non quello del covid Gol Esatto Un gioco Non quello del saltare Vabbè Devo spremermi il cervello Ma ce la posso fare Ce la posso fare 1, 2, 3, 4 Ok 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 Devo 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 Ma per cazzo Perché si spingono tutti L'unica cosa che dà fastidio È questa Che tutti si spingono L'uno con l'altro Mi dà veramente tanto, tanto fastidio Però a parte quello È abbastanza semplice come gioco Ok Camperiamo Camperiamo qua Non mi spingere Non mi spingere Valedetto Valedetto Che cazzo Spingi Ok Ok Devo Camperare Oh Un saluto Dai Mi manca uno che muore Non mi spingere Dai uno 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 che muore Uno che muore No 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 Perché perché Non devo essere io Peresco E anche questa è fatta Alleluia Ok Vabbè pochi Insomma GG GG Grazie mille Gara 21 Siamo 21 Che gioco metterà mai Adesso Che gioco metterà mai Ma perché Deve mettere questo qua È un gioco maledetto Che me la rubano All'ultimo Devo avere la coda Dimmi che ho già la coda Ovviamente non ho la coda Vero Ovviamente non ho la coda Ci scommetto Ho la coda Allora devo camperare Easy Devo camperare Devo camperare Devo camperare Devo camperare Per un minuto Questo faccio Maledetto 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 ladro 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 Sto ladro Sto ladro maledetto Sto ladro Sto ladro Ok, verzo di merda Pezzo di schifo Dammi qui Pezzo di schifo Vieni qua Vieni qua, maledetto Dai, dai, dai Dai, che palle sto gioco Ma perché? Dai, dai, va qua Dov'è? È fermo quello È fermo Vai, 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 campera, campera Vora via, sette secondi, sei Cinque, quattro, tre Due, uno Dai Let's go Let's go, sì Sì Che culo Che culo Napoli simulata Che culo Oh mio Dio Non ero mai arrivato così lontano Sì Non ero mai arrivato così lontano Lo giuro Non ero mai arrivato così lontano Sì, cazzo Mai arrivato così lontano No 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 Il gioco di calcio no Questo tutto perché? Perché devo decretarmi la corona con questo gioco di calcio? Perché? Che la mia squadra si fa autogol da sola La mia squadra è piena di imbecili Dai Vabbè, almeno questi sanno che la palla non va nel loro Oh mio Dio, almeno questi lo sanno Oddio, sembra che questi Porca Dia Un gol Un gol easy No, meno male Non è una squadra di completi idioti No, cavolo, cavolo La porta La porta Vai, Cici Parala, Cici Parala, Cici Devi pararla, Cici Non mi interessa, Cici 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 Dai No, Cici Parala Oh mio Vai, Parala, Cici Cici Ma perché sei fermo? Un imbecille Imbecille No, se l'ho fatto autogol Sono un coglione Ti prego Ti prego, Cici Tirala Dai Ma non va avanti sto cazzo di pallone Figa, non va avanti Va Va il gol Ma porco Dio Ma porco Dio Non va avanti No, è bugato No, no, no Qua ci sono dei trucchi però No, no, qua ci sono dei trucchi No, scusate Qua ci sono dei trucchi Oh, io mi butto Guarda, non va avanti Porco Dio Porco Dio No, porco Dio Porco Dio Qua ci sono dei trucchi seriamente, eh Porco Dio Non lo accetto No, non lo accetto Non lo accetto Non lo accetto Qua ci sono dei trucchi No, scusa Però qua ci sono davvero dei trucchi Perché non è possibile Il pallone non va avanti No, ci sono Qua truccano No, qua truccano Qua truccano Non va avanti Guarda, vola, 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 vola Vola, non va avanti Gol, fai gol Gigi 3-3 Parate quel pallone Pezzi di cacca Pezzi di cacca Pezzi di cacca Pezzi di cacca Vai, fai gol Dai, ma perché gli altri la parano e noi no? Ma vedi? No, qua ci sono dei trucchi Il pallone vola Vola, porco Dio Vola sto cazzo di pallone Porca madonna Pezzi di cacca Pezzi di cacca Sto cazzo di pallone Vola, Dio cane Dio cane Porco Dio Fai gol, porco Dio Porco